L'amore è un trucco marrimato. Pazza insettina mia, hai proprio un cervellino marmellatino. Guardati, ti trascini il senno in pancia a mo' di un famelico scarabè o sterco orario. Sono io. Non ricordi quando ti afferravo la natica per percuotere il tuo maestoso disco orario. Leggermente ingrassata, stai lì schiacciata, su un puntello a sedere, con il tuo gran sedere, sul mio villico podere. Aspetti me? Che godere. Strofina, strofina i pelletti, e mani ronzide la più molesta zanzarina che vola di qua e di là, come una claudicante passerina. Eppure trovi il tempo di cospargerti di cipri e rossetto, per celare col mascara persino il tuo profondo retto. Che donna profonda, brufolona e tonda. Sarò io la centesima fionda? Intanto ci son caduto e mi sono rotto il mento sudo. Non gracchiare. Mi disgusta ammirare spaventevoli rigonfiamenti, ramificati sui tuoi lineamenti. Saran corna neonate? Ho una serie di diritte palizzate. Per l'appunto, il tuo sedere è un trucco rotondo, il più bel trucco che ammorba il mondo. Puzzettina mignottina. Hai uno sguardo incendiario, unico come razzo lapidario, unico come fallo carcerario. Che ascelline, sono tanto patatine. Ci colgo amazzonici pelacci tra centinaia di uccellacci che scalcio via con sozzi stracci. Che potere questo tuo sedere? È un buco meteorologico, seppur quel che penso sia illogico. Sozzettina di un amore. È linfatico il tuo odore. E orgiassi che le tue marchette adore. Nobili rumori. Con te sotto il culo delle vacche. A bere tanto latte, a nuotare con cacche distratte. Mi hai ingannato, bugiardina. Con quella mano burattina toccavi prima me, poi gli occhioni tuoi che trucidavi con il rimmel. Poi ancora il mio sedere. Lo metti in dubbio. Io ti amo, sassolina. Il pallino che spingi sta a me come l'acqua delle vesciche sta ai miei pomodori. Che triangolo ardito. Io, te e i pomodori. Che amore appassito. Eppure che bella che sei quando ti trucchi. Non ti riconosco più. E meno male, non sembri più tu. O mio piccolo coleottero coprofago. Questo ti dico. L'amore è un trucco che male odora. Almeno questo è. Una puzzolente e malefica porcina spora. Intanto trastullati. Con le palle rotolanti di questo felice gioco. Sarai felice perché, come un insetto, a tutti dà ingannevole sfogo. Grazie. Grazie.